Che c'è Gianni? Non ho bisogno di nessuno per difendermi dai mostri. Eh sì, qui è pieno di mostri. Ascoltatemi, ho lanciato la spida delle spide. Resterò sveglio tutta la notte. Ha! C'è qualcuno che ci prova tutti gli anni, Salvo, ma poi si addormenta entro le 10. No io, che sono un tipo che rimane sempre sveglio, Federico. Allora, quanti punti mi date? Che ne dici di zero? Perché fare una spida se c'è già la sconfitta? Facciamo una cosa. Se perdo, vi restituisco il doppio dei punti che mi avete dato. Ok. Guarda, sono tantissimi punti. Ma se vinci, se perdi arrivi a zero. Sei un pazzo, Salvo. Ma io ce la posso fare. Ho tanti amici che dormono a buio. Tranquillo, Gianni. Tanta gente ha paura del buio. Veramente. Non potrò mai fare l'astronauta. Dicono che nello spazio è buio dappertutto. Indovinato! Una capra! Qui quando facevo giù. Vanni in piscina. Poi qui quando mi ha mangiato quasi il cappello. Preside Spence ha fatto addormentare quasi anche se stesso. Poverino, la tua sveglia umana si è addormentata. Non ti preoccupare, ti aiutiamo noi a stare sveglio. Fai la ninna, fai la nanna, bel bambino della mamma. Corselli, non sai cantare. Non mi offendere, Rick. So cantare molto bene. Ti stavo difendendo il collo da un vampiro che stava cercando di morte. E ora mi devi aiutare a non farmi dormire a ogni modo. Troppi flash. Troppi flash. Sei finito, Salvo. Non riesci nemmeno a stare in piedi. Fai la nanna, Salvo. Fai la nanna, piccolo baby zombie. No! Va bene, avete dinto. Datemi quel cuscino. Vuoi il cuscino? Ok. Se non vuoi andare a nanna... Ti facciamo dormire noi. Accuscilate. Grazie, Katia. Ho superato la mia paura. Non c'è di che, Gianni. Ce la sto facendo. Porta, Salvo. Ce la puoi fare. Un colpo anche da questa parte, Corselli. Un colpo anche da quest'altra parte, Rick. Ce l'hai fatta, Salvo. E ho vinto 2000 punti. Gianni, abbiamo perso. Siete veramente inutili. Però ho superato la paura.